Essere una goccia sul tuo petto, essere una goccia chiara e pulita, sulla pelle assetata, essere una goccia inquieta, sul seno bruciante, essere una goccia assorbita dal tuo corpo, essere uno sterpo nel tuo fuoco, essere un fuoco divampante nel tuo fuoco, essere un grande fuoco nel fuoco della tua vita, ardere, ardere, consumarmi e ridurmi in cenere che il soffio della tua passione disperde, non provare più niente, non desiderare più niente, solo nell'annientamento c'è pace e amore, solo nell'annientamento c'è infinita fedeltà, le cose morte amano con la pace dell'eternità, oh, essere una roccia nel campo del tuo amore.